uno stato delle cose, come la terra, un prendere atto, una guerra. Atto primo, scena, il giardino, la serra, la fossa del cane. Il giardino. Petali di carne del cuore, un esercito in giardino, nell'incanto del sonno ibernato, un piede di terra smuove un sasso, una benda grassa tiene un taglio, l'erba ammucchia letti per le gambe recise, vuote di cammino, di casa. Mine, metallo, placche tonde, inganna sorte fanno fronte, casse di assi crollate, farfalle di luci, benzina solo per carri. I fiori si fanno dormire, giorni su giorni, restino ciechi in messa a dimora, la cripta difesa dei bulbi. L'ascia di guerra scava e pietra fluidata di fiume. Se ne fanno calchi, tanto per essere sicuri, se ne fanno copie e di varia materia. Poi, disabitati corpi, disfatti e risorti in paesaggi atroci, da radici ancora vivi, irrompono appuntiti, disintegrate razze. È troppo caro il sangue, rimbocca le pelli, termina gli occhi, per sempre alle insegne. Non parla e non piange e non muove il calanco, frana la costa, rimette peccati, corrode il fianco. La serra, l'assiolo scansiona la notte, piena morte il tempo, circoscrive col suono, emissione di un unico tono che regola, pulsa e fa la materia, la dimensione del suo orientamento. È lui che fa il tempo, indica stati, natura presente a ridosso di casa, mai desistita in spalanco di porte. La casa cresce figli minori, perché muti, pieni di foglie, di spine e polline ovunque, sempre accuditi, esigenti la luce, con l'acqua che viene dal pozzo, interno cuore, un rinnovabile pasto, quando è assediato si asciuga, intermittente pulsa dentro il torace di un cane. La fossa del cane. Il cane si scava la fossa, la tomba di un vivo d'inverno, batte più lento il respiro sui denti, nasconde il fiato, confabula coi vermi, perennemente in scasso, silenzioso teorema perfetto nell'ecosistema. E in alto le ossa sui rami, forche sgravate di carne e giudizi, vuote le corde, mute le ossa, archi di calcio a riposo, a sbiancare, a vegliare la fossa del cane, la steppa di pelo che sverna i suoi arti, organi interni, mucose, paure, vizio incalcolato la paura, se non si è cane, se davanti ai gialli di tristi ambulatori sono abbandonati stati, intestini, coscienze. Il cane sta in buca, fuori decade il cielo. Humus sopra fa crepe e farmaco in gocce sui rovi. È un pianto a due dimensioni. È fame. Si allunga la bocca e le mani spiluccano il cane, a strappi anche i bulbi più sotto. Sotto la buca, in sintesi estrema, si dice attentato, si mangiano i vivi. Atto secondo, scene. Il fronte, la quinta di cave, il sacello. Il fronte. Sfondata la casa, la grata del confessionale, ficcate le dita negli occhi, negato il respiro, il suo suono, la replica e il sonno arrivano in tanti, coi ferri un clangore da bestie in catene. Scalate le antenne, le forche a rastrello e paraboliche croste in piatte terrazze di facce spugnate, si impiccano stracci, a vista orizzonte reciso, una conca di cielo, un derma irritato di luce
e brani di codice a stormi migranti per vie sconosciute. Solo un singhiozzo sfollato e ancora più fame. Intermittente contrasto, svuoto di spasmo, non c'è vocazione di sazietà, neppure di meditazione, ma cose tenute tra i denti, incommestibili, ingombri, confitti, significati spariti, in cumuli stipati, in chiassi. La quinta di cave. Viene la notte coi suoi circuiti chiusi, le sbarre ai suoi confini, un popolo in tumulto sui gradini di un'arena. Vengono i gladiatori su dai buchi eccitati i neuroni del sistema, e viene più notte, e il buio soffoca gli occhi, la bocca non fa la sua funzione. Vengono come masse di rami le ossessioni, un delirio inchioda la fronte a un palo e si nutre e fa sangue nero. Viene la notte senza orizzonti, neanche versi di uccelli e spigoli di luce, neanche il ritmo di un cuore, né bordi, né grappe per mani. Nella quinta di cave, panorama coartato, mucchi di insonni, a gesti di rotte insistenti, preposizioni in non articolati movimenti giocano, prossimi alla morte, puntando alla testa di un altro, prossimo colore sfacciato, esploso, l'inadeguato alla vita del fronte. In questo giocare come tra semplici carte, Shirley cadendo sul tavolo verde, si pronuncia un colore, sia l'uno o l'altro, è un adagio senza sfumature. Benvenuta la scelta binaria che mostra gli argini di sepoltura, il gioco è scavare labirinti. Nella tragedia con grazia di vita, l'assiduo riciclo di scene in sequenza realizza puntuale numeri enormi, a corpo uno scialo e alcune catarsi, retablo spagani, gesti e sembianze, atti di dolore a brani. Inginocchiate al preludio del sogno, termine ingiusto per blando eroismo di fare il percorso finale col nome luogo di pura scandita afflizione, tra rulli di titoli bianchi e nera la quinta, di code in ossario a misura di passi, reliquie nel vetro di schermo a colore, rettificando preghiere, i salmi cantati. Il sacello, scerbato il quadrato, sotto restano cave. La scena ha un procinto, un confine tracciato per l'ultimo rito in processo di tempo abbreviato. Sia mantra, parole in catena, un suono trocheilo tra carni di bocca orientate alla morte. Sia fatta fuori, smembrati in quadrati di grata, crociata, essiccata, pellecchia di scarto, un ripieno per gote già smonte. È una sentenza per la parola. Non ha aspettazione, non ha nutrimento, si stuta, si arresta. Adiacente, come ci si sente nella norma, lo sguardo sfigurato, arreso alle cose, nel margine degli occhi viene meno e sviene il senso, il corpo diverge nell'infarto.